E ora invece dove siamo diretti? Ah, lo sai tu? Allora, ho cercato sull'applicazione Park4Night un parcheggio con carico e scarico gratuito che è vicino a due castelli che vorremmo visitare: Château de Quercus e Château de Peypertus. Ecco che Carletto è qui, dietro di me. Siamo parcheggiati in quest'area di sosta gratuita dove c'è carico, scarico, acque grigie, acque nere, insomma, completamente gratuita. Ora dobbiamo ancora capire come si fa ad arrivare al castello, in quanto si trova sulla cima di quella montagna là sopra. È proprio sulla cresta, quindi non credo sarà facile arrivarci. Dobbiamo capire se si arriva a piedi, se arriva col camper, non penso proprio. Ci godiamo gli ultimi raggi di sole, andiamo a visitare due passi al paesino che c'è appena qui sopra e così, e ci rilassiamo qua. Un po' di lavoro al computer perché quello c'è sempre. Siamo arrivati a Duilac du Peypertus, il paesello sotto il castello, che il castello è lassù, guardate lassù in alto, eccolo lassù in mezzo agli alberi. Non lo so, domani proveremo a farla in bici, vediamo. Bici? Abbiamo metà energia sulla bici, vediamo se riusciamo a farcela. E questo è il nome del paese. Come si dice, Mauro? Duilac sus Peypertus. Peypertus è il nome del castello. La Betty passeggia per Duilac de Peypertus col suo culetto. Passeggiare senza culetto non è facile. Che palle! Nonna mia, non la sopporto più. Questo qui è la parte del paesello, quello lassù, sopra la Betty. Questo qui. Ci arriveremo mai domani? Ma Chi lo sa? chi può saperlo? Un po' in alto, eh? Io so Diciamo che la stasera strada mi è faccio molto una ripida. bistecca. Ah, bistecca stasera, ma vuoi fare il barbecue proprio? Tira fuori il nostro barbecue Adesso o no? fa O la freddo. facciamo sulla piastra? Facciamo sulla piastra. Va bene. Mauro si è seduto, fa la parte del pensionato. È stanco. Aspetto la pensione. Quanto hai da attendere? Qui, aspetto qua. E quanto hai da Non lo attendere? so, minimo 2 anni. Minimo. Ma minimo. Eccoci, oggi la giornata non è delle migliori, purtroppo ci siamo svegliati stamattina che è nuvoloso, anche abbastanza freddino. Comunque siamo parcheggiati qua, il posto è carinissimo, un parcheggio notevole, complimenti al comune di Peypertus. Area di sosta gratuita. con carico e scarico. Comunque adesso andiamo al castello di Peypertus, Che è proprio qui in cima alla proprio qui in collina. cima. Quindi partiamo, vediamo, seguite, venite con noi, facciamo una biciclettata, bella salitona. La salita è cominciata, sono solo 2,5 km, ma è molto molto ripida. Quindi Mauretto mi segue, ora siamo sul piano, ma a breve inizia una salita ripidissima. Ci vediamo su in cima e vi diremo com'è andata.
Ora non riesco più a registrare perché devo pedalare. A dopo. C'è sempre Mau? Sì, è in fondo, ma c'è. Mi segue con calma. E il castello è proprio qua sopra, guardatelo. Là in cima. Ciao, Sei piccolo e peloso. ti guarda strano. Oh, sei fantastica. Wow. Quindi siamo arrivati in cima. Siamo andati in cima. 3 chilometri e mezzo. Una cosa non eccessiva a tempo. 26 minuti. Sì, ci sta, fatto con calma, senza fretta. Oggi ho il cappellino degli All Blacks. Ieri sera c'è stata la finale dei campionati del mondo e pur avendo vinto gli Springboks, cioè il Sudafrica, per me ieri sera gli All Blacks hanno dato segno di grande classe, grande onore, con un uomo in meno praticamente per quasi 70 minuti, 65 minuti. Hanno giocato alla stragrande, hanno avuto una meta annullata per un avanti precedente, 2 calci piazzati, sbagliati, e hanno perso di 1 punto. Bastava che uno di questi 3 episodi venisse concretizzato e la storia della finale dei campionati del mondo di rugby sarebbe stata ben diversa. Comunque bravi gli Springboks, ma onore a quelli per cui mi sto onorando di portare il cappellino. Regalo di Betty, di quando Esatto. è stata in Nuova Zelanda. Biglietto adulti 7 euro. Allora, il castello, questo castello di Pierrepertuis, era sicuramente situato in una posizione dominante e assai difficile da conquistare, perché con i mezzi dell'epoca questo era il passaggio per arrivare al castello. Eppure da raggiungere non è così Non facile, è da neanche per raggiungere. noi. Ma in ogni caso qui 1 o 2 soldati potevano tenere a bada un esercito. Guardate, questo passaggio qua è sicuramente molto interessante. Qui siamo alle pendici dei Pirenei francesi, da dove si lasciano le biciclette o le auto, si può arrivare con le auto. C'è questa camminata di 15 minuti circa, un po' gradinata. Ecco la Betty con le mura del castello. Ti senti un po' castellana? Castellana per un giorno. Due brevi cenni sul castello di Pierrepertuis. Questo castello sorge su una roccia calcarea, ha la forma di una nave ed è lungo 300 metri, è una piccola cittadella considerata ormai inespugnabile, terminata di costruire intorno al IX secolo. Nel 1240 il castello di Pierrepertuis divenne
ufficialmente proprietà della Francia e Luigi IX ne prese il possesso. La fortezza è divisa in 3 parti: la cinta bassa, che è quella dove siamo adesso, la cinta mediana, che è quella dietro di noi, e il castello di Saint-Jordi, che è in cima. La Castellana. Qui si vedono benissimo i 2 livelli di costruzione, quello dell'XI-XII secolo fino lì, dove ci sono queste pietre più piccole in basso, e invece la parte da metà in su ha delle pietre molto più grandi e sono del XIII secolo. E qui siamo arrivati alla chiesa di Santa Maria. Infatti si vede qui sulla destra l'altare e la cupola. Col tetto che è crollato. Che fatica abitare in questo castello. Il castello vero e proprio, che è il castello di Jordi, è questo qua sopra di me. Ora però dobbiamo prendere quella scalinata là sopra, che è abbastanza ripida per arrivarci. Già stanco per essere arrivato solo fin qui? No, non ci arriviamo. Oggi no? Oggi no. Affrontiamo l'ultima scalinata per raggiungere il castello. La scalinata di Saint-Louis. L'escalier de Saint-Louis. Saliamo. Alla fine dell'escalier de Saint-Louis, la Castellana entra Nel suo castello. Ecco la Castellana che ha trovato il suo rifugio. Qui aspetta il suo uomo, il principe. il principe. Azzurro. O non azzurro? Mi sa che gli azzurri non ce ne sono più. Ci sono i nero-azzurri adesso. E tutto attorno a noi, una meraviglia. Da qui Messere si domina la valle. Quel che si vede è. Ma se vorrete rimirarla da più in basso, noi planeremo con il cavallo alato entro il cratere ove gorgoglia il tempo. E questo viene da? Banco del Mutuo Soccorso. Darwin. Non ho un marito, ho un poeta che si Wikipedia. ricorda. L'hai guardato su Wikipedia? No, la conosco a memoria. Appunto, che si ricorda tutte le canzoni e tutti i film. Avete bisogno di un consiglio su canzoni e film? Chiedete a Mauro. È la mia enciclopedia portatile. Abbiamo visitato le Château de Peripertus e torniamo a valle, interrompiamo le visioni, basta, a questo punto ne abbiamo fatte tante, quindi torniamo a valle, ritorniamo a Carletto. A più tardi. Allora, abbiamo lasciato il castello di Peripertus e adesso, distanza di 8-10 km, andiamo a vedere un altro castello.
che è quello di Cheribù. Vediamo di salirci in camper, dovrebbero esserci dei parcheggi e il castello è esattamente quello là sopra. Non ce la fa Carletta in seconda, se è troppo ripida qua, Mauro, devi andare in prima. Quindi il castello di Cheribus è un castello cataro che è stato il penultimo castello a cadere in mano francese nel 1255, ultima resistenza degli eretici. Questo castello fortifica una guglia montuosa a 729 metri sul livello del mare, un bellissimo esempio di fortificazione militare dell'epoca medievale. L'ingresso costa 7,50 €, 50 centesimi in più del castello di Peypertus. Certo che vivere in questi castelli bisognava avere un fisico bello robusto, Il castello è molto ben conservato, molto compatto, quindi per una strategia militare estremamente importante. Ricorda un po' vagamente un film che non so se è stato ammirato o meno, The Last Duel, un film ambientato nel nord della Francia, in quel caso lì, ma con tutti questi castelli, film di Ridley Scott, uno degli ultimi film di Ridley Scott, molto bello, e che ricorda un po' queste atmosfere castellane medievali, molto particolari e molto affascinanti. Dov'è il mio antipatico amore? Mi odia. Perché mi odia? Sto zitto perché se no se parlo poi dice che la interrompo. Come tutte le volte mi parla sempre solo. Io non posso mai parlare da sola perché lui deve intervenire sempre e dire la sua. Che ci posso fare? Lassù? Appunto, io stavo parlando e lui cosa ha detto? C'è della gente lassù, o sbaglio? Ha detto che du coglioni. E si lamenta. Cammina e sta zitto. Ha parlato finora a lui e dice a me quanto parla.
questo punto abbiamo visitato anche il Château dei Peripertus, Peripertus.